magia che si respira sotto i panni dei grandi personaggi. Ma forse vuoi essere su. Volevo cercare sotto questa vecchia pelle la tristezza di Amleto, la pazzia di Orlando, l'orgoglio di Cyrano, le smorfie di Gastone, il cuore e la gioventù di Gregorio. Volevo sognare ancora una volta i sogni dei re, degli eroi, degli gnomi, delle fate, delle streghe, dei maghi, e con loro aprire il sipario della fantasia e chiudere per un attimo quello della tristezza. Volevo accecarmi della luce di immaginare i riflettori e assordarmi dal rumore di un milione di applausi. Volevo uccidere mille draghi e baciare mille donne innamorate di me. Volevo cantare, ridere, soffrire, parlare, gridare, urlare e amare come solo sa fare un grande attore. Volevo vivere prima di morire. Grazie. Grazie a tutti di aver faticato tanto per far sognare questo povero vecchio. Facciamolo sedere. E mi ha lasciato vecchio e stanco in una balia, in balia di una corrente impetuosa che per sempre mi ingoierà. Oddio! Papà! Oddio, papà! Papà! Cosa facciamo? Solo così sanno morire i gladiatori, eh? Ma papà, ma ci hai fatto spaventare! E allora? Mamma! Cosa? Qui si giocava a fare il teatro mentre a me saltavano i nervi. Elisabetta, ma un po' di rispetto. Tu, vecchia canaglia. Elisabetta, cosa volevi fai? Volevi fare il teatro, eh? Te lo do io il teatro. Ocio.